Benvenuti tifosi del Napoli. Mettete mi piace al video e iscrivetevi al canale per rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie del nostro club del preferito. Forza Napoli sempre. Ho letto e sentito tutto, ma non ho mai avuto dubbi sul fatto che Antonio Conte sarebbe rimasto sulla panchina del Napoli. Lo ha detto oggi Giovanni Di Lorenzo, parlando dal ritiro della nazionale a Coverciano. Sono molto contento che rimanga, così possiamo continuare il lavoro svolto quest'anno, ha aggiunto il capitano del Napoli. Conte è un allenatore forte, tutto l'ambiente è contento del suo rinnovo. Di Lorenzo ha appena vinto e festeggiato il suo secondo scudetto in 3 anni con il club partenopeo. Sono state 2 emozioni forti. Avevamo già vinto il primo titolo qualche partita fa, abbiamo dovuto aspettare fino all'ultimo giorno per il secondo e abbiamo vinto con un solo punto di scarto. E forse questo lo ha reso ancora più bello, è stato il campionato della lotta, della sofferenza, della voglia di non mollare mai. In ogni caso, sono 2 traguardi che rimarranno per sempre dentro di noi e dei napoletani. La festa sul pulmino scoperto è stata davvero commovente. Lascia un mi piace al video così YouTube può avvisarti dei prossimi video. Grazie. Continua. A centrocampo c'è un nome che mette tutti d'accordo. È Davide Frattesi, dell'Inter, escluso dalla concorrenza e deluso dalla panchina nella finale contro il PSG. Il quotidiano Repubblica scrive che il giocatore è il campione che mette tutti d'accordo. Aurelio De Laurentiis, Antonio Conte e il direttore sportivo Giovanni Manna. Perché il mondo Napoli vuole fortemente Davide Frattesi come rinforzo per il centrocampo. È in cima alla lista dei desideri di mercato e il club azzurro è pronto a tentare l'Inter con un'offerta al massimo. I 40 milioni, questa la valutazione fatta a gennaio, non spaventano De Laurentiis, determinato a dare ad Antonio Conte un tassello importante in un reparto, il centrocampo, pronto a subire una profonda trasformazione. Secondo te, tifoso del Napoli, Frattesi è un buon nome per la nostra squadra? O no? Voglio sapere la tua opinione qui nei commenti. Metti mi piace al video e iscriviti al canale. Forza Napoli sempre!